12 in punto, buongiorno a tutti voi telespettatori, ben ritrovati all'appuntamento con l'informazione di Focus TG da Alex Giuliano e Sharon Di Carlo. Allora Sharon, di che cosa parliamo oggi? Perché è una puntata molto ricca di contenuti, vi terremo compagnia fino alle 13 in diretta. Con che cosa iniziamo? Io partirei con l'attualità, Alex, e poi passerei alla cronaca. Con l'attualità perché stiamo vivendo un momento molto delicato, stiamo affrontando una crisi umanitaria con la guerra in Ucraina, una crisi economica dovuta al caro energia, al caro carburanti, ma anche una crisi ambientale, Alex, lo abbiamo visto in questi giorni con i tanti incendi. Assolutamente, al di là dell'incendio di cui vi abbiamo raccontato praticamente in diretta tutto ieri da Stoccareddo in altopiano con il collegamento del nostro collega Ferdinando Garavello, al di là di quello che è un incendio di matrice dolosa, in questi giorni vi abbiamo raccontato fatti di cronaca proprio di tanti incendi dovuti principalmente, fra le cause, alla siccità. Eh sì, Alex, la siccità è un tema molto delicato in questo momento e noi appunto abbiamo invitato un ospite per parlare di questo argomento ed è con noi Enzo Sonza, presidente del Consorzio Bonifica Brenta. Buongiorno Presidente. Buongiorno a tutti. Buongiorno Presidente, benvenuto nei nostri studi. Allora Sharon, io direi prima di fare quattro chiacchiere con il nostro ospite e cercare di approfondire l'argomento, guardiamo il servizio che abbiamo fatto ieri. Lanciamo un servizio che ci introduce a quelle che sono le tematiche di cui andremo a parlare fra poco. Vi raccontiamo la situazione. Era dal 1970 che il Brenta non si trovava a un livello così basso e ad alimentare questa situazione sicuramente è stato uno degli inverni, appena archiviato, più caldi di questi anni 2000, che ha comportato una drastica riduzione delle piogge. La secca si vede anche a occhio nudo e a notarlo sono i passanti. Io sono nato qui perché non ho mai visto tanto secco così. E infatti non si era mai visto? No, da tanti anni, una volta, ma se mi ricordo, tanti anni fa. Questo è un problema e non più inciderà sicuramente in negativo su diversi settori, diciamo. No? Ma gli effetti della scarsità dell'acqua sono molteplici, tra cui l'impossibilità di soddisfare le necessità di agricoltori e vivaisti. Noi faremo tutto il possibile per andare incontro alle esigenze degli agricoltori, però un invito a usarla con parsimonia e un invito anche a avere un po' di pazienza e sapere che queste sono le condizioni in cui siamo costretti a operare. Non dipende certamente dal consorzio la non volontà di dare l'acqua agli utenti agricoli. Situazione non felice anche per la falda, che è in costante calo da parecchi mesi. A Cittadella da agosto a dicembre è calata di 1,26 metri e da gennaio a febbraio di altri 0,56 metri. Tutta la rete idraulica in destra Brenta, alimentata dalle risorgive, è in totale sofferenza. Manca anche l'acqua nelle falde, come restiamo senza acqua noi coi pozzi del consorzio, fra poco comincerà anche qualche abitazione a rimanere senza acqua per i propri pozzi. Presidente, intanto una battuta, si è duplicato sia il nostro servizio che ospite qua in studio. Sì, ieri in riva al Brenta e oggi ospite qui da noi. Allora, partirei da un dato importante, un dato che fa anche paura. Il livello del Brenta non è mai stato così basso negli ultimi 50 anni, dal 1970. Sì, ma è così, la gravità della cosa è così bassa a marzo, forse fine luglio-agosto è anche comprensibile, ci sono anche gli strumenti per ovviare, ma a partire da una stagione di irrigazione a marzo e essere in queste condizioni è una cosa deleteria, perché sappiamo benissimo che non c'è neve sui montagne, per cui gli apporti del Brenta tutto quest'anno saranno strettamente legati alla piovosità in montagna. Non c'è apporto di neve. La problematica anche sulle falde, perché l'abbassamento delle falde è evidente, andremo in sofferenza anche con i pozzi. Le risorgive che già erano ai minimi termini si sono ulteriormente abbassate, hanno perso un 60-70% di portate. Ecco, il consorzio deriva l'acqua principalmente dal fiume Brenta tramite il canale Medoarco, che adesso è anche soggetto a un restauro importante, perché abbiamo fatto un primo intervento di 900.000 euro l'anno scorso, in primavera l'anno scorso. Adesso lo stiamo ampliando con un altro intervento di 1,5 milioni di euro proprio per mantenerlo in sicurezza, e quindi la mancanza di acqua anche nei nostri canali è dovuta anche alla manutenzione straordinaria che stiamo eseguendo su quel canale. Però veramente
Io la definirei una tempesta perfetta questa che sta battendo. Poi può succedere magari che fra un mese cambia tutto e si stravolge, però sappiamo che può esserci un'impennata della portata grazie alle piogge, però subito successivamente ci sarà il decadimento proprio delle portate, proprio del fatto che il Brenta non è un fiume del nord Europa, ma è considerato sempre di più un torrente e quindi la fluttuazione della portata è ampia. Ha parlato di tempesta perfetta, speriamo arrivi una bella tempesta. Sì, la tempesta di solito porta danni. La tempesta perfetta in questo caso è la siccità, per cui se si guarda tutti i parametri sono tutti negativi, dalla neve alle portate del Brenta, alla falda, alle risorgive. Presidente, una domanda. Termometro della situazione qui nel nostro bacino, il bacino del Brenta, è senza ombra di dubbio, Sharon, la diga del Corlo, insomma una diga dove confluiscono le acque, insomma, della montagna, anche di parte del Trentino. Ebbene, quanto è più basso rispetto al solito il livello della diga? Dagli ultimi dati che abbiamo noi mancano all'incirca 11 milioni di metri cubi d'acqua. Non è un dato adesso che ci preoccupa come consorzio, perché la diga del Collo ha un funzionamento particolare. Il consorzio può usare il bacino del Collo a far data dal 1° di luglio. E quindi in questo momento, anche volendo, non potremo, se anche fosse pieno, non potremo utilizzarlo. Il problema è arrivare al 1° di luglio che sia pieno, questa è la problematica. Nel frattempo il consorzio non ha nessuna opera da cui poter attingere acqua, se non altro il Brenta. Se il Brenta ha portate basse, noi andiamo in sofferenza. Assolutamente, è un momento chiave questo, Sharon, per l'agricoltura, certo. Assolutamente. Io direi, prima di introdurre quest'altro argomento, chiedo alla regia appunto di Fabio Berin di lanciare il servizio che parla proprio dell'allarme per le coltivazioni. Arriva il servizio. Water Day, giornata mondiale dell'acqua nella stagione della crisi economica, della guerra in Ucraina, del caro carburanti e, se ancora non basta, giornata mondiale dell'acqua in tempo di siccità. Non può essere peggio, certo potrebbe piovere, ma sarebbe già meglio per i campi, oro per l'agricoltura, invece niente, un marzo asciutto che sta uccidendo le coltivazioni. Stanno soffrendo i cereali in particolare, ma anche tutte le frutticole, insomma, e poi c'è un grosso problema relativamente ai ritardi delle semine che si prospettano. Soffrono i cereali e in questo caso non si può nemmeno dire che piova sul bagnato, sì, perché i cereali rappresentano la produzione principale di Russia e Ucraina, con ricadute sul prezzo di farine, pane e pasta. Il grano, il cereale, oggi, essendo la cultura in campo, la cultura già sviluppata e che sta cercando di crescere e di portare a produzione, ovviamente la carenza di acqua sta diventando un problema serio. C'è qualche azienda che irriga, sta cercando di irrigare il grano, insomma è un fatto, come posso dire, storico e, se vogliamo, antieconomico al massimo, però pur di non perdere il prodotto, non far morire la pianta o non farla soffrire, viene fatto anche questo, per cui davvero non piove sull'asciutto, ecco, più che piove sul bagnato, insomma, mi viene da dire. Non piove sull'asciutto e infatti i coltivatori, per irrigare i campi, sono costretti a cercare l'acqua nei fossi, anche quelli semisecchi, con le pompe, e le pompe purtroppo funzionano a gasolio. E qui il problema è il caro carburanti, che già pesa sul trasporto dei prodotti. Proprio così, dover irrigare con irrigazioni di soccorso, utilizzando pompe, impiegando gasolio, si va ulteriormente ovviamente a aumentare i costi di produzione. Costi di produzione che difficilmente possono essere ricaricati sul cliente finale, perché la crisi oggi c'è per tutti e oltre una certa cifra, anche per il consumatore, diventa sconveniente comprare. Cerchiamo di comprare più possibile a chilometro zero, cerchiamo di sfruttare i mercati meridionali, che forse qualcosa di più si riesce, con prodotti locali si riesce a risparmiare. Questo mi sento di dirlo anche come consiglio ai consumatori.
Presidente, l'abbiamo sentito da questo servizio, una situazione che possiamo dire è un cane che si morde la coda in questo momento. Sì, esatto, mette tutti quanti in difficoltà, chi ha le culture precoci, ma specialmente nelle nostre parti si è evoluta l'agricoltura, si è trasformata, tanti hanno cominciato con l'orto e quindi sono in crisi gli asparagi, sono in crisi quelli delle serre, sono in crisi i florovivaisti che chiedono continuamente d'acqua, per cui prima o dopo pioverà, però per arrivare e salvare il prodotto bisogna intervenire adesso. E per intervenire adesso c'è bisogno anche di strutture che ci permettono che con poca acqua di salvare il più possibile tutta l'agricoltura, quello che è possibile salvare in sostanza. Presidente, cosa dovrebbero fare gli agricoltori, i coltivatori? Fare scorta d'acqua e soprattutto insomma, la rete che offre, garantisce di supporto il consorzio di bonifica del Brenta, come va a interagire proprio in questo momento di difficoltà? Ma la cosa principale la sta facendo e la deve fare a mio avviso il consorzio di bonifica. La deve fare e può farla strutturando le reti irrigue diversamente da come sono state pensate finora. Stiamo partecipando a dei bandi sul PNRR, abbiamo investito circa 500.000 euro di risorse per fare la progettazione, per cui parteciperemo con 7 bandi per 55 milioni di euro. E non è altro che la trasformazione dall'irrigazione a scorrimento a irrigazione a pioggia, e questo ci può permettere un risparmio idrico del 60-70%, anche perché non tutte le irrigazioni, bisogna dire, si possono attuare in questo momento. L'irrigazione a scorrimento non si può attuare su tutte le colture. Se si hanno invece delle centrali a pioggia, si può intervenire in qualsiasi momento anche con poche quantità d'acqua e si può risolvere le problematiche. Noi dalla nostra parte lo stiamo facendo opere e strutture irrigue. Stiamo anche facendo la ricarica della falda. Abbiamo messo in campo 16 ettari di ricarica della falda, riusciamo a infiltrare nel territorio 16 milioni di metri cubi d'acqua all'anno, il che vuol dire che ricreiamo una scorta dove preleviamo l'acqua a quei pozzi, noi il consorzio la rimette dentro, e poi bisogna pensare alla cosa fondamentale, a di nuovi bacini, perché il Collo certo. è impensabile che il Collo continuare a fidarci e considerare che il Collo sia sufficiente. Il Collo è sufficiente per 3 settimane e 3 settimane non è un periodo sufficiente a garantire nessuna coltura agricola. E quello che stiamo dicendo da anni, stiamo proponendo delle soluzioni anche come consorzio, però abbiamo bisogno che i politici anche regionali, di coordinarsi, di trovare una soluzione, di fare uno stesso percorso. C'è qualcosa all'orizzonte, sta venendo avanti qualcosa, però abbiamo veramente bisogno di far squadra, di fare sinergia e quindi ottenere i risultati. Non può essere il singolo consorzio che si muove, non può essere il singolo agricoltore. Io capisco che ci sono molti agricoltori che si stanno pensando a dei bacini autonomi, però che costi hanno, come fanno a rimpinguarli, che uso possono farne? Sicuramente l'irrigazione a scorrimento ci vogliono bacini ampi. Io capisco se è un prodotto di nicchia, se è una serra, se è un vivaio, però è impensabile che ogni azienda agricola si doti di un bacino di contenimento per poi usarlo. Va fatto, a mio avviso, una struttura ampia che possa permettere di avere una cosa centralizzata, una distribuzione dell'acqua centralizzata come la sta facendo il consorzio di bonifica. È un tema anche strutturale, quindi abbiamo parlato di presente, sì, ma le pongo una domanda sul futuro. Come si immagina il territorio tra 10 anni? Beh, io lo immagino, lo stiamo pensando diverso, con dei cambiamenti strutturali proprio del sistema di irrigazione, però va coordinato, come ho detto prima, va strutturato diversamente, perché se molto hanno fatto i consorzi di bonifica negli ultimi anni per l'abbondanza d'acqua, poco o niente si è fatto per quanto riguarda il trattenere l'acqua quando c'è in eccesso. L'ultimo intervento che ricordo io è stato la diga del Collo, ma quanti decenni bisogna tornare indietro?
Io non vedo altre strutture sul territorio atte a contenere l'acqua quando ce n'è in abbondanza. Si fanno le casse di espansione per mettere in sicurezza il territorio, ma non hanno una funzione poi irrigua questa, non hanno una funzione anche igienico-sanitaria, perché bisogna ricordare che l'uso dell'acqua non serve solo agli agricoltori. Ci sono problematiche anche igieniche e sanitarie in caso di mancanza d'acqua. Quando ci sono dei canali che attraversano i centri abitati e i canali rimangono senza acqua, creano veramente dei grossi problemi anche igienici sanitari. Certo. E allora, Sharon, io direi di ringraziare, di salutare il nostro ospite, Enzo Sonza, Grazie, presidente buongiorno. del Consorzio di Bonifica del Brenta. Torni presto a trovarci. Portandoci qualche buona notizia. E pioggia anche adesso. Un po' di pioggia. Portandoci un po' di pioggia. Mentre congediamo il nostro ospite, chiedo alla regia di mandare in onda un servizio che chiude questa parentesi, perché parliamo di bassa marea a Venezia, insomma anche lì problemi di siccità. Vediamo tutto nel prossimo servizio. Abbiamo toccato i meno 60 centimetri ed era un valore che non raggiungevamo dal 1994. Questa volta non si parla di acqua alta e stivaloni, ma di bassa marea che non allaga né distrugge negozi e abitazioni, ma crea notevoli disagi alle imbarcazioni, trasporti compresi, con conseguenze anche per chi deve viaggiare. Le immagini mostrano anche come molte rive si stiano sgretolando. Sono circa 7 episodi di valori di marea inferiori a meno 50 centimetri che non sono un record. Quello che invece è molto interessante è il permanere di un livello medio-basso, perché nei primi 3 mesi dell'anno siamo a circa 7 centimetri più bassi della media del periodo. Si spiega con questa situazione meteorologica in cui vediamo prevalere una struttura anticiclonica che prende tutta l'Europa centro-meridionale ormai da più mesi, con conseguenze per esempio con la perdita di precipitazione e con i fenomeni di siccità che tutti noi stiamo vedendo. A Punta San Giuliano la bassa marea ha portato le ostriche a uscire e crescere sul fondale per cercare acqua. In 5 anni la situazione è notevolmente peggiorata, un fenomeno preoccupante per cui da tempo si chiedono interventi, come ci ha spiegato chi la laguna la vive quotidianamente. Abbiamo fatto anche di recente una richiesta al provveditorato, alle opere pubbliche, di prendere in considerazione le nostre situazioni. Chiediamo che ci possano considerare con quel minimo di scavo che ci possa permettere di avere la possibilità di usufruire in maniera totale e permanente le nostre imbarcazioni, perché tante volte quasi è peggio quando noi ritorniamo e troviamo una bassa marea, perché a volte l'evoluzione della marea bassa o alta ha tempi diversi. Se noi siamo fuori e diciamo verso le 5 e le 6 di pomeriggio è ancora alta marea sufficiente e arriviamo magari mezz'oretta dopo, ci troviamo nella situazione in cui la nostra barca non può essere ormeggiata sul posto. E a proposito di ambiente, Alex, ieri eravamo a Stoccareddo con il nostro Ferdinando Garavello, abbiamo visto spegnere il grande incendio di questi giorni. Sì, immagini belle da un punto di vista giornalistico, drammatiche per quello che hanno raccontato, per quello che ci ha saputo raccontare appunto Ferdinando Garavello dall'altopiano, con insomma anche l'arrivo spettacolare dell'elicottero che ha fatto il rifornimento d'acqua. Insomma è stata una giornata sicuramente complicata quella di ieri. Dobbiamo sentire cosa ha detto il sindaco poi anche. Sì, c'era ancora un po' di bracci, insomma, di focolai che, dovuti anche alla zona un po' impervia, certo, difficile da raggiungere, non sono stati spenti con facilità, però dicevamo giustamente, Sharon, che è un incendio su cui grava l'ombra del dolo, e quindi ascolterei cosa ha detto proprio il sindaco di Gallio. Le indagini sono in corso, ma il modo in cui è divampato l'incendio di Stoccareddo, la posizione e il numero di focolai fanno presupporre che il rogo abbia un'origine dolosa.
Un gesto odioso, un attacco perpetrato all'altopiano e ai suoi abitanti, che fa andare su tutte le furie chi amministra e vive questo territorio. Non possiamo neanche pensare di mettere a repentaglio ogni volta vite di amici, vite di persone che fanno questo sì per lavoro, ma che andare a perdere, rischiare la vita per colpa di qualche deficiente, permettetemi questo termine, deficiente che mai dà fuoco di là o di qua all'altopiano non va bene. Quindi dobbiamo veramente educare ancora, dobbiamo spingerci un po' oltre, cercare in qualche modo io spero che le indagini che sono in corso giungano a buon fine, giungano a termine, perché chi ha fatto questo, qualora qualcuno avesse fatto questo, va punito. Forti le parole del sindaco Munari, bisogna educare. Bisogna educare, parole forti, fra poco arriverà, ci raggiungerà un ospite che a proposito di parole forti non ha paura di usare parole forti. Lo vogliamo svelare subito? Sì, dai, svelalo, Alex. E allora dai, per dovere anche di ospitalità, diamo il bentornato nei nostri studi a Morena Martini, sindaco di Rossano Veneto. Benvenuta. Buongiorno sindaco. Buongiorno e buona pausa a tutti. Tutti staranno mangiando più o meno, sì, queste ore, quindi buon pranzo a tutti voi. Sindaco, la coinvolgiamo subito su questa tematica dell'incendio, perché insomma il rispetto per l'ambiente, lei ricopre un ruolo importante anche in ETRA, quindi comunque il legame con l'ambiente e con la tutela dell'ambiente è forte. Vedere scene come queste di insomma un bosco distrutto dell'altopiano colorato di nero, perché insomma ieri le immagini parlavano chiaro, insomma boschi bruciati. E fiamme a pochi metri insomma dalle abitazioni, che sensazione lascia? Ma come primo cittadino fa male al cuore, perché ti trovi impotente di fronte a delle azioni che speriamo siano solo dovute a delle disattenzioni, perché se sono dovute al dolo la cosa è ben più peggiore e più triste. Quando è successo a Rossano, che è stato di tutt'altra natura, insomma ti trovi veramente con una responsabilità enorme nel gestire gli interventi e nel mettere soprattutto al sicuro le persone, se di persone si tratta, se persone vivono vicino ai luoghi dell'incendio. E poi parte tutto anche un discorso legato al ripristino, perché al momento c'è la forte emozione di veder persa una grande parte di bosco, la preoccupazione e la voglia di sapere chi è stato e come sono andate le cose, ma quello che noi dovremo affrontare, quello che il primo cittadino e tutta la comunità di Gaglio dovrà affrontare dopo, sarà quella del ripristino. Per fortuna la natura ci insegna che vince sempre anche sulle opere umane, no? Perché se noi abbandoniamo una casa per tantissimo tempo, succede spessissimo che dentro questa casa, è successo, lo vediamo, no? Nelle periferie abbandonate, cresca l'erba e crescano anche degli alberi. Quindi la natura, i latini dicevano natura semper vincit, la natura vince sempre, quindi però è il tempo del recupero e il tempo della soggettazione che diventa importante per una comunità e per un primo cittadino. Quindi sono vicina al collega di Gaglio, che oltre ad essere collega è anche un grande amico. Forza, la montagna dimostra di saper affrontare queste battaglie a testa alta. Il sindaco parlava di Gaglio, Emanuele Munari parlava anche di educazione. Quanto è importante, sindaco, partire dal basso, dai giovani, per educare? È la battaglia che si vince solo se sono i giovani a capire cosa non fare. Nei giorni scorsi ho partecipato per esempio proprio nell'Altopiano in qualità di Presidente del Consiglio di Sorveglianza di ETRA alla presentazione di risultati sulla raccolta differenziata del Comune di Asiago e del Comune di Rozzo. Allora, i risultati in percentuale di raccolta differenziata sono stati incredibili, perché un aumento del 6%, del 12% è veramente importante, anzi importantissimo. Ma dai grafici che abbiamo potuto vedere, che cosa è successo? È successo che nei mesi di luglio e agosto incredibilmente la raccolta differenziata ha un'impennata al rovescio, perché la gente lascia i sacchetti in montagna, perché la gente quando ha finito di fare il picnic non differenzia.
butta appunto tutta l'indifferenziata in qualsiasi luogo si trovi, non è educata. La partenza per poter far capire l'importanza della differenziata e dell'amore per la natura passa necessariamente attraverso i bambini, attraverso l'educazione scolastica. Molto spesso sono i ragazzi, i bambini, i nostri figli che ci dicono no, guarda, la carta va lì piuttosto che la plastica va in un altro posto, ed è proprio dall'educazione dei nostri figli e delle generazioni che verranno che dobbiamo imparare a far imparare l'amore per l'ambiente e per la natura. Io su questo sono veramente molto fiduciosa, perché adesso sta passando, no, l'idea che dobbiamo preservare la terra e che la terra va amata. Ecco, siamo anche obbligati in questo momento, perché la quindi situazione insomma penso che moralmente. Dobbiamo, insomma, lo dobbiamo a chi l'ha creata, ma lo dobbiamo soprattutto alla salute di noi stessi, perché altrimenti diventa improbabile ed impossibile vincere questa sfida. Io direi, Sharon, di prenderci una piccola pausa. Sì. Andiamo in pubblicità, continueremo la nostra chiacchierata con il sindaco Morena Martini. Fra poco, 2 minuti e torniamo. A tra poco. Mezzogiorno e 31, bentornati in diretta col nostro Focus TG. Siamo in compagnia sempre del nostro ospite, il sindaco Morena Martini, sindaco appunto di Rossano Veneto. Alex, parliamo con il sindaco di attualità. Parliamo con il sindaco di attualità, di progetti, parliamo di risorse, valorizzazione del territorio, insomma un argomento importante strettamente legato, Sharon, al PNRR, perché il nostro ospite qualche settimana fa ha pubblicato un video sul suo profilo Facebook, un video che ha fatto il giro d'Italia, perché come al solito insomma parole chiare, dirette, quelle del sindaco Martini, ha parlato insomma di una iniqua distribuzione dei fondi per quello che riguarda appunto il PNRR, cioè questo indice di vulnerabilità sociale rischia di penalizzare in maniera forte quelli che sono i comuni virtuosi, quelli che sono i comuni che hanno progetti, ma riassumendo per i nostri telespettatori che magari o non hanno visto il video o comunque non hanno grande familiarità col concetto di PNRR, parliamo sostanzialmente che l'Europa ha messo a disposizione dei fondi che comunque poi i comuni dovranno restituire, comunque i cittadini dovranno restituire, li mettono a disposizione, ma questi fondi finiscono quasi tutti ai comuni del sud. Come mai? Allora, io parlo francese, arrabbiata, ma vorrei usare un altro termine molto più incisivo, mi ha detto che come signora non posso più. Allora, arrivano questi soldi, sono tantissimi ed è un prestito, telespettatori e telespettatrici, è un prestito, noi questi soldi li dobbiamo restituire. Cosa succede? Succede che per andare a sanare il gap differenziale fra nord e sud Italia, si decide di default che il 40% dei fondi va al sud Italia. Vabbè, va bene perché l'Italia è una unita, io sono orgogliosa di avere una bandiera che avvolge tutta la mia penisola, sono orgogliosa di questo ed è giusto che le regioni che hanno più forza economica aiutino le regioni che ne hanno meno, quindi il 40% va al sud. Boh. Del 60% che resta, voi dite, vabbè, ce la giochiamo ad armi pari, no? Mandiamo via tutti i nostri bei progetti e ce la giochiamo in base alla meritocrazia. Chi ha i progetti migliori prende i soldi, chi ce li ha peggiori a cascata vengono dopo. No, non è così. Zio Canarino, non è così perché? Perché sul 60% che resta la parte da leone la faranno ancora i comuni con l'indice di vulnerabilità socio-economica più alto. Che cos'è questo indice? Cosa c'è dentro a questo indice? Allora, sono i comuni che hanno periferie degradate, alto tasso di abbandono scolastico, alto tasso di disoccupazione, alti percentuali di vivibilità dentro le case, cioè case sovraffollate, periferie che hanno bisogno di interventi importanti. Secondo voi, tolte le grandi metropoli, le periferie delle grandi metropoli del nord, dove troviamo la maggior parte di questi comuni? Ve lo dico io, al sud. Tra l'altro c'è una simulazione a colori bellissima, dove a seconda dell'indice di vulnerabilità sociale
danno le sfumature del lilla, quindi dal lilla chiaro al viola scuro. Viola scuro è dove c'è più bisogno, c'è l'indice molto molto alto, quindi paesi sfortunati, lilla chiaro dove invece l'indice di vulnerabilità è un indice basso. Allora, Rossano è lilla, la maggior parte del Veneto è lilla, al sud Italia c'è qualche puntino lilla che vorrò andare a conoscere questi sindaci virtuosi, tutto il resto è viola. Allora io a questa condizione non ci sto. Ha fatto benissimo il sindaco Mario Conte, che è il nostro presidente ANCI Veneto, a chiedere anche all'ANCI nazionale degli interventi, cioè fateci partire tutti dalla stessa linea per il 60% che resta. Perché Nico, ma io ve lo dico già, io non vedo l'ora che escano le graduatorie, perché se per caso uno dei miei progetti, io ne ho inviati 6 più uno cumulativo fa 7 più un altro d'ambito fa 8. Penso che per un comune come Rossano Veneto, dove insomma siamo in pochi, ecco, e abbiamo lavorato come dei saraceni sotto torchio, mandare via 6 progetti è una cosa importante. Ecco, se per caso dovessi essere messa da una parte, quindi non dovessi prendere il finanziamento perché ho l'indice di vulnerabilità basso, sappiate che io faccio ricorso al capo dello Stato, al presidente della NATO, a Bruxelles, a Marte, al Dio, a tutta io scrivo ovunque perché trovo che sia anticostituzionale e che violi l'articolo 3 della Costituzione, che dice che siamo tutti uguali. Allora io ti do già il 40 e io non ce l'ho con il Sud. Sono una di quelle che dice che bisogna aiutarlo, ma non lo aiuto mandando tutti i soldi là, perché ricordo a tutti che poi i soldi li torna tutta Italia. Li ritorniamo all'Europa con le tasse che paghiamo. Allora andiamo a premiare il Sud, dove uno degli indici di vulnerabilità è dato anche dal fatto che i cittadini paghino le tasse, ok? Allora non li pagano, i sindaci, alcuni non riescono a far pagare le tasse ai loro cittadini, però i sindaci del Nord dovranno costringere i loro cittadini a pagare le tasse ancora una volta per colmare questo gap. Io a questo gioco qua non ci sto più e non è questione di Nord contro il Sud. Io spero che tutti i nostri politici di tutte le appartenenze politiche facciano una squadra per poter dire basta, questo criterio lo dobbiamo abolire. Che cosa hanno fatto? Hanno messo più soldi, quindi ci saranno ancora più comuni che li prenderanno. Adesso vedremo le graduatorie. Tra l'altro hanno spostato, proprio per permettere al Sud di mandare i progetti, questa è una notizia fresca, hanno spostato allora, è uscito ieri la notizia che è riaperta il termine di invio per i bandi sulle progettazioni degli asili nido. E io ho sentito proprio venendo qua su una emittente nazionale, Radio 24, insomma, non faccio pubblicità a nessuno, che è stato spostato perché il Sud non ha presentato abbastanza progetti. Allora tu me la sposti di un mese per dare la possibilità al Sud di inviare più progetti, quando noi del Nord li avevamo già inviati tutti. E lo stesso hanno fatto sul discorso dell'ambiente, perché è stato spostato di un mese anche quello dell'ambiente, sempre motivandolo, cioè nero su bianco c'è scritto: le regioni del Sud non sono riuscite a scrivere il progetto sulla differenziata, spostiamo di un mese. E lo stesso l'hanno fatto sulla rigenerazione urbana. Sinceramente ci stiamo prendendo in giro e continuiamo a stare zitti e a subire. Io a questo gioco non ci sto proprio più, anzi sono veramente molto arrabbiata e molto disgustata. Vi avevamo avvisato. E non voglio essere calma, non voglio fare la signora, perché non è più questione di fare la signora. Io lo dico anche ai miei colleghi, l'ho scritto, c'è anche una pagina Facebook, se sei sindaco se, perché no, se sei sindaco se, che si è aperto un dibattito vivace, no, su questa cosa qua. E pensate che una collega mi ha detto che è giusto, una collega del Sud mi ha detto che è giusto che sia così, che dovrei ripassarmi la storia, perché quando c'è stata l'unità d'Italia noi del Nord avremmo depredato il Sud. Allora io l'ho invitata a ripetizioni, guarda, nella vita reale faccio l'insegnante, le faccio ripetizioni di storia in qualsiasi momento lei voglia, anche online, e le assicuro che gliele faccio gratuite. Cioè,
Ci sono anche invece no, ci sono anche tanti altri colleghi che dicono sì, è una cosa iniqua, anche perché noi i soldi finora non li abbiamo saputi spendere, c'è anche chi dice la verità. Sindaco, passiamo da una situazione delicata a un'altra, parliamo del settore produttivo che in questo momento sta vivendo una profonda crisi, soprattutto quello territoriale. Come si può uscire da questo momento così disastroso, secondo lei? Non ho una risposta, bisognerebbe essere Harry Potter, non ho neanche la bacchetta magica, cioè le associazioni di categoria stanno chiedendo da tanto tempo, da ancor prima di questa crisi, degli interventi mirati a sostegno delle categorie stesse, a sostegno di una produttività che sta arrancando, ma dobbiamo anche renderci conto che in questo momento è un momento storico completamente diverso da quelli che abbiamo vissuto finora, perché alla crisi che c'è stata per l'epidemia e quindi per il Covid si aggiunge una crisi dettata ad una gestione della guerra che mi lascia anche un po' perplessa nel rispetto delle idee di tutti, e quindi da una crisi sull'approvvigionamento delle materie prime per molti settori e sull'aumento dell'energia e di quant'altro, che di per sé segnerà la chiusura e la messa in cassa integrazione di moltissime persone. C'è una lista di acciaierie e di produttori di ferriere in Veneto che fa paura, che da settimana prossima metterà in cassa integrazione i propri dipendenti, e c'è proprio nei siti di economia si possono leggere, ce ne sono molte anche vicino a noi. La soluzione è che finisca, prima di tutto che finisca la guerra, poi permettetemi, e speriamo che finisca veramente in fretta, ma non tanto per l'economia quanto per le persone che stanno morendo, ma permettetemi anche una cosa, no? Tutta questa partita dell'approvvigionamento delle materie prime, guardate che noi sindaci con le opere pubbliche che abbiamo in corso siamo messi nelle pesti, perché addirittura ci sono le gare che facciamo, che le abbiamo fatte naturalmente con i prezzi dell'anno scorso. A tante gare non si presentano aziende, cioè le aziende lasciano le commesse, non si presentano neanche alle gare, non tentano neanche di vedere la possibilità di portare a casa una commessa con un ribasso dello 0,01, per dire, quindi proprio non si presentano. È questo anche la cartina tornasole. Ma permettetemi anche di dire questo, che tutta la partita della legge del bonus 110 ha drogato il mercato dell'approvvigionamento delle materie prime, perché se io che lo voglio fare, ho deciso in ritardo perché ero occupata a scrivere i progetti del PNRR, quindi non ho pensato a casa mia, ho pensato alla casa dei miei cittadini, ma non alla mia. Io non riesco a trovare una caldaia, anzi lancio un appello se c'è qualche idraulico all'ascolto che ha una caldaia, pronti qua, perché non troviamo caldaie. Servizio pubblico. Non è possibile, ma questa partita del mercato, e quindi sui cappotti, le caldaie, sul 110 era già drogata prima. L'aumento dei prezzi su questa tipologia era già stato drogato prima da una domanda incessante. Sicuramente è stato un volano per l'economia, ma come sempre succede in Italia, facciamo delle cose bellissime, poi non abbiamo il modo di governarle e alla fine le subiamo, e questo è un peccato mortale. È un peccato. Adesso ci prendiamo però un minutino di pausa, Sharon, torniamo fra poco con tante altre notizie, la cronaca, l'attualità, e poi prima di salutare il nostro ospite dobbiamo parlare anche del mondo della scuola. Tutto questo a tra poco. A fra poco. Rieccoci in diretta, sono le 12:46, rieccoci a Focus TG ci eravamo lasciati con il nostro ospite che ha chiuso un po' il discorso su tutte quelle che sono le problematiche del PNRR, valorizzazione del territorio, abbiamo parlato della crisi del lavoro e non solo. Abbiamo fatto tante chiacchiere. Adesso Sharon? Adesso, Sindaco, le faccio una domanda anche di curiosità personale.
lei è anche professoressa. Come stanno reagendo i ragazzi giovani a questa guerra in Ucraina, a questa emergenza appunto umanitaria, una guerra così vicina? Come stanno reagendo queste nuove generazioni? Beh, allora, io ho parlato in classe settimana scorsa, c'è una sorta di sospesa normalità, dico io, no? Nel momento in cui tu parli della tragedia che sta avvenendo alle porte di casa, i ragazzi stanno in ascolto, ti dicono che stanno vedendo le immagini e sembrano un po' così rendersi conto che le guerre sono qualcosa che non è solo scritto nei libri di storia. A quel punto là io parlo però anche della guerra in Siria, della guerra in Afghanistan, sottolineando il fatto che i profughi non hanno distinzione, non è che perché un profugo arriva dall'Ucraina, scappa dalla guerra dell'Ucraina, sia più profugo di uno che scappa dalla guerra dell'Afghanistan o della Siria. E allora un po' di amarezza come insegnante ce l'ho, perché insomma questi profughi che scappavano da queste altre due guerre sono stati fermi al freddo e al gelo, proprio ai confini di quei territori che in questo momento stanno accogliendo i profughi ucraini, quasi una forma di razzismo al contrario, mi spiego. E qua dovremmo fare come popolazione, come uomini e donne italiane, dovremmo fare una riflessione che va al di là della potenza politica, è una riflessione squisitamente di natura umana, cioè non ci sono profughi di serie A o profughi di serie B. La nostra politica dell'accoglienza dovrebbe basarsi sul fatto di riconoscere subito un profugo di guerra da un migrante commerciale e lì far scattare quelle politiche di differenziazione che tanti problemi hanno portato finora proprio perché non applicate o applicate male. Ecco, quindi ripeto, i ragazzi sono ben coscienti, è una sospensione di quella che è l'attività quando si parla di questo, ma non si rendono ancora conto fino in fondo di che cosa significhi. Secondo me, se in tutte le nostre classi potesse arrivare una ragazza, un ragazzo, uno studente, una studentessa che possa raccontare il vissuto, in quel momento lì forse le cose sarebbero ancora più pregnanti e stanno arrivando. Tutto molto chiaro, insomma, il messaggio di un insegnante in questo caso, insomma, con l'esperienza del nostro sindaco Morena Martini, sicuramente apre a riflessioni importanti, Sharon. Su un messaggio direttamente dalle classi. Ma sindaco, le classi sono pronte a questa nuova maturità? Ah, cambiamo di scuola. Cioè, rimaniamo a parlare di scuola, però... La maturità, le classi... Cioè, io quando ho visto che hanno fatto il flash mob contro la maturità, volevo rimettere l'esame dei tempi miei, tutte le materie, ma questa è una generazione di salsa e merengue, cioè, questa è una generazione fluida. Ma non una fluidità di genere, proprio una fluidità di approccio alla vita. Arrivano dagli anni della pandemia dove l'unica compagnia era uno schermo e qua siamo tutti d'accordo. Però protestare sul fatto che c'è la reintroduzione della seconda materia la trovo una cosa devastante. O si elimina l'esame di maturità, lo eliminiamo, e i giudici supremi del voto finale, della valutazione finale di questi ragazzi diventano i professori che hanno avuto per 5 anni, dove se ti è andata bene, hai avuto professori a cui eri simpatico, ti va bene, se mai hai avuto professori come la Martini può andarti... No, scherzo, cerco sempre di non farmi cogliere dal filtro affettivo, anche se è difficile. Chi vi dice che non ci sono preferenze, che io non faccio preferenze, racconta una bugia sapendo di raccontarla. Il filtro affettivo è nelle relazioni umane, l'insegnante è bravo, è quello che riesce a mitigarlo facendo pensare che la persona a cui tiene proprio di più all'interno della classe è quella che gli sta più antipatica. Questa è la bravura
bravura, ma il filo affettivo c'è. Allora io non so se abbiamo svelato un trucco ma anche. si scampa il fattore umano, No. poi. Ma sì, cioè, è normale che sia così, come l'effetto Pigmalione, quando uno interroga vorrebbe sentirsi dire quello che lui ha spiegato con le sue parole. Sbagliatissimo, ogni ragazzo è giusto che si esprima come quando ti passa il concetto, accontentati e sta sereno. Allora, no, non sono preparati a questa nuova maturità perché non sono maturi, non sono preparati a essere maturi, ecco. Però io ho avuto la fortuna di essere presidente di commissione di maturità tante volte, anche l'anno scorso. Ho trovato ragazzi preparatissimi sempre. Devo dire che l'esperienza che mi ha arricchito di più dal punto di vista umano è stata a Montecchio Maggiore, in un istituto professionale per caldaisti, elettricisti caldaisti. A proposito, adesso il telefonerò su, ecco, mi ha arricchita proprio umanamente, perché erano ragazzi che avevano già il lavoro fuori, erano lì che aspettavano la maturità per poter poi andare a lavorare. Però l'anno scorso ho fatto il presidente a Schio al liceo scientifico, una classe strepitosa, portentosi, abbiamo dei ragazzi fantastici e vabbè, protestano e poi si adatteranno e faranno le 2 materie e affronteranno la maturità con le paure e l'entusiasmo che è giusto che ci sia. Io finisco dicendo una cosa: quando interrogo i ragazzi, no, la prima domanda che faccio è sempre questa: ma hai paura? Loro mi dicono di sì, quasi la totalità. Sì, ho molta paura. Ecco, allora goditi questa sensazione di paura, perché è una sensazione incredibile, il vuoto allo stomaco, la pancia, questa sensazione di timore è una sensazione che ti deve accompagnare un po' per tutta la vita, te la devi godere perché vuol dire che ci tieni. Se non te ne frega niente, non hai queste sensazioni, quindi attenzione, se vengo ad interrogarvi dovete dirmi tutti che avete un po' di paura, perché vuol dire che ci tenete. Se mi dite no, per me è lo stesso, avete già... Peggio per voi. Sindaco, le faccio una domanda, lei aveva paura? Io avevo paurissima, io ricordo perfettamente sia gli esami scritti, io mi sono diplomata al liceo scientifico da Ponte un bel po' di anni fa, più di 40 anni fa, e mi ricordo sia lo scritto di italiano sia lo scritto di matematica, e anzi l'altro appello di oggi è al collega di Asiago, perché l'abbiamo fatto insieme con Asiago, che mi ha passato l'ultimo esercizio di matematica scrivendosi la formula sulla mano e facendo finta di grattarsi la schiena. Io ero dietro, ero impanicata e l'ultimo esercizio noi non l'avevamo fatto e lui mi ha detto tranquilla, e ecco, quindi dovunque tu sia, grazie, sono qua che ti aspetto per ringraziarti, non ti ho più visto, ecco, e mi ricordo perfettamente il mio orale, me lo ricordo perfettamente. Chiudiamo con una domanda, sempre sul mondo della scuola, perché Sharon, ti ricorderai, qualche giorno fa abbiamo parlato di quella professoressa che ha dato 1 a il proprio studente reo di aver copiato, insomma, da internet un tema di italiano, se ricordo bene, insomma. Poi aveva postato anche su Facebook la foto di questo voto, di questo 1 in calce proprio al foglio su cui il ragazzo, l'alunno, aveva appunto trascritto il tema. Dare un 1 e... non ha nessun senso ed è fortunata che io non sia ministro o preside della sua scuola, sennò starebbe insegnando alle galline. Non è corretto che una persona così possa fare l'insegnante. Allora, la scala dodicemologica va dall'1 al 10. Io mi aspetto che un insegnante così, se dà 1, che non ha nessun senso, possa dare anche 10, ma sono proprio questi gli insegnanti che danno 1, danno 4, godono nel darlo, ma non danno mai più di 7, di 8. Quindi sulla valutazione possiamo aprire veramente delle grandi discussioni. Mai umiliare un ragazzo. Mettere 1 e umiliarlo, mettere 1 e metterlo in Facebook, tra l'altro, è umiliare una persona, renderlo ancora più insicuro, quando la grande sofferenza dei ragazzi, della maggior parte dei ragazzi d'oggi, è proprio quella dell'autostima. Se tu dai 4 ad un ragazzo, che è più che sufficiente, io non do mai meno di 4. Io sbaglio al contrario, perché do 10, oggi ne ho dati 4, oggi ho corretto dei compiti di educazione civica, ho avuto 4 10 in una classe. Okay. Perché vuol dire che hanno raggiunto
tutti gli obiettivi che io ho fissato nel compito. Certo. Poi ho delle colleghe che mi dicono: ah, ma se io do 10 devono sapere tutto quello che so io. No, ragazza mia, devono sapere quello che tu hai indicato come obiettivi massimi. Ma ho dato il compito facile. Ma se è un problema tuo, se hai dato il compito facile. Quindi questo usare la valutazione per un appagamento del proprio io è sbagliatissimo, è sbagliatissimo. Non ritengo che questa insegnante che ha dato 1 sia una buona insegnante. Se un ragazzo, cosa faccio io? Se mi accorgo che un ragazzo ha copiato, gli faccio rifare il compito, semplicemente glielo annullo, gli faccio rifare il compito e gli do da fare per casa una ricerca, gli do da leggere un libro, mi fa la recensione, cioè lo punisco lo punisco, che brutta parola, lo responsabilizzo facendolo studiare, facendogli capire che ha sbagliato, che copiando non si va da nessuna parte. Ma se copiano, che copino da uno di bravo perché, e non si facciano beccare. E lo dice una che ha copiato solo l'esercizio della maturità. Solo l'esercizio della maturità. Comunque, Alex, il ruolo degli insegnanti è veramente importantissimo. Mi ricordo la mia maestra ancora all'elementare di italiano, che è stata veramente poi la mia maestra di vita. Quindi veramente il ruolo degli insegnanti, l'educazione che ti danno è importantissimo, veramente, Alex. Sono perfettamente d'accordo, oltretutto i miei professori, i miei insegnanti mi volevano un sacco di bene, quindi non posso che avere un ricordo positivo di quegli anni. Mi regalavano tante merendine, i risultati un po' si vedono, però adesso torniamo seri. Ringraziamo il nostro ospite, il sindaco Morena Martini, il sindaco di Rossano Veneto, per essere stata in nostra compagnia. Grazie mille. Noi siamo in chiusura perché abbiamo ancora 2 minutini di tempo, giusto per andare a leggere insieme la tabella, il report giornaliero dei dati Covid, il report che ci ha mandato Azienda Zero. Oramai, insomma, avete tutti imparato a leggere questa tabella, l'occhio cade sulle colonne dove ci sono i numeri, quelli che attendiamo, i numeri che fotografano la situazione delle ultime 24 ore. Il delta dei casi positivi in Veneto fa segnare rispetto a ieri un più 6.287 casi di positività, quindi 6.287, eccolo qua il numero, nuovi positivi. Il numero attuale dei positivi in Veneto, ahimè, Sharon, sfiora i 70.000, quindi siamo saliti in maniera vertiginosa rispetto a 2 settimane fa, 69.600, quindi quasi 70.000 casi attualmente positivi in Veneto. Scendiamo giù nelle altre colonne che ci interessano. Sempre più delicate queste colonne. Sempre, hai perfettamente ragione, ieri insomma l'aumento dei casi di positività e dei ricoveri è stato importante. Oggi si segnala un +1 per quello che riguarda i ricoveri in area non intensiva e un +2 terapie appunto intensive. 13 purtroppo ancora una volta i decessi dovuti al Covid nelle ultime 24 ore. Sono ancora tanti, è un numero veramente che spaventa ancora. Per questo raccomandiamo sempre prudenza e tutela, soprattutto per i fragili e le persone, diciamo, più vulnerabili. Sono le 13, questo vuol dire che l'edizione odierna di Focus TG è finita, ma noi ci diamo appuntamento a domani. A domani, mezzogiorno.